Allora, ultimo episodio in teoria, giusto? Esatto, qui è l'ultimo episodio, quindi tutti verranno al centro, raga, dobbiamo fare una cosa, aspettiamo che si ammazzano Eh, ma scappiamo, mettiamoci in un punto in cui, qui sotto ci noteranno sicuramente No, se rimaniamo shiftati, no, non penso Siamo abbastanza bassi, siamo a 3,26 Saliamo un po' No, perché poi magari ci incastrano se rimaniamo qua sotto Esatto, esatto, per cosa dicevo io Eh, come sono saliti, a che parte? Eh, di qua, di qua Credo Credo No, no, di qua, forse di qua Lava No, non sappiamo come tornare su Ora ci riguardiamo l'episodio, vi giuro Vabbè, torniamo su DICE, ti cavoli Buga ma la vecchia maniera Esatto Eh, sì Bisogna che poi dove c'è la gravel non ne conviene troppo, però vabbè, i dettagli Siamo arrivati su, siamo arrivati Ok, raga, stiamo qui adesso piano piano e aspettiamo un attimo Spendiamoci un mazzo di carte, giociamo a briscola e poi Esatto Allora, non vedo nessuno Io l'ho cacciato la destina Però tu mi potresti dare l'aiuto più grande, perché tu c'hai l'Optifine Quindi riesci a vederli da lontano No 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 Eh, fino a 1500 blocchi devono passare un po', cioè Non è tanto lo grande, però Ovviamente Nessuna mera qua Ora, ora, rompo con l'arco, li rompo Vediamo, porta la fortuna con l'arco Non ho tannera con la spada, o è una leggenda? È una leggenda, sì Alberello Guarda un alberello Sì Eh, mi sai che quello non si può fare in diamante Eh no Alberello in diamante Che non ci stanno altri alberi di questa tipologia Che no, io non so dove sei ficcato Aspetta, scusa, se lo ripiantiamo, ci abbiamo l'osso e lo facciamo crescere Eh sì, esatto Eh, ma io non c'ho l'osso Io c'ho l'osso, io Tieni, mordo Ce l'ho pure io Anche c'ho l'altro, è un'altra Piantalo lontano Qua sì, c'è un po' di coltivato Ok, uno l'ho piantato qui Arrivo Di qua, di qua, va dietro Uno qua dietro l'ho piantato Vedi da me Non lo vedo Cresci Cresci Cresci, le Cresci Non cresce Forza Non cresce Aspetta, altre due Eh, te ne sono dopo vicino qua, grazie Eccolo Ok Ci ho fatta Un altro alberello Yeah Ma io voglio le mele La mila Altro alberello Dai, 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 dai Alberello Mazza che sfiga Mi spiace di aver usato più mele del mondo Io ho usato tre mele Sì, sono due miele Ok Alberello Niente Tu tre mele ho usato Usato tre mele Ah Alberello R R Cosa Mi metto un altro Ci provo Non cresce VN Cresciuto Cresciuto? Sì Oh, dai, Mordog Io sto facendo un po' A morire Però, poveretto, il cavallo Alberello Allora, allora Allora No, no Io non vedo nessuno Qualcuno si è nascosto Perché altro devono uscire Tanto È in teoria Tutti al centro Siete cattivi Cioè, voi Noi siamo quelli che sono mutati più Dai, mela Mela Niente Dai, non è possibile Attenzione alle flecce clandestine Che possono arrivare da qualsiasi parte Poi andiamo a questa parte più avanti Dove siete? Ecco, sei arrivato Sto arrivando Sto arrivando Eccoli, ragazzi, ragazzi Lì, lì Lì, vedete Sto andavanti Ti vedo Hanno tirato freccia Ti hanno dato una freccia Aspetta che la recupero Ok Team Rosso Un'altra freccia d'arriva No, il Team Rosso no Aia Oh, attenzione Vediamo un po' Preso No Ok, buono N'amordo che l'hai preso Non lo so E me fa il giro E me fa il giro E me mi stanno beccando Le frecce Lì, ce n'è uno lì Nell'angoletto E me fa il giro E me fa il giro Non le tiriamo No, mi ha preso Iaco, ho preso Iaco Ho preso due volte Iaco, vai Attento Stanno avvenire Sì Allora, me la doro Iaco Buono, buono Attento lì c'è uno Con l'arco Questo tier Questo tier Questo tier Questo tier due volte Ma hai morto Vai morto Vai morto Prenditi utile Ocean mud Vai vai morto Come tu Mi dà la me la doro A me Che ho preso più frecce Di tutti O l'ho preso Me la trame la c'avano No Frecce C'è uno Ok Sto scappando Sto scappando Sono qua sotto Sono qua sotto Raga Sto scappando via Mi vedo Dove sono andati? Allora lì Ah, via avanti Stanno Ok Cori, corri, corri E aspetta Non è stato semplice Io mi sono Oh, qua c'ho tutte le frecce C'ho tutte le frecce per terra Le sto prendendo Eh, sì, sì Eh, di là tanto C'è la barriera Sì, raga Però loro stanno scappando Dai, dai Tanto Noi siamo adesso Guardate I team blu Sì Sì, team blu Hanno i cuori extra Eh, hanno mangiato tutti L'ho mangiato Allora, sto guai Eccoli là Ragazzi, team blu Ok No, è team blu Raga, noi Team blu no È troppo Stanno qua Stanno qua È troppo più Sono troppo forti Andamosene Hanno i cuori extra Ma ci hanno visto? Sì No, però stanno andando lì Abbassatevi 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 Abbassati Ragazzi Non andano in Dici Sì Non andano a noi Stanno guandandarsi Noi Allora lo sanno Allontaniamo Allontaniamo Sì, ci hanno visto Ci hanno visto Ho beccato Ho beccato qualcuno Attenzione Eren Attenta Eren È più bravo Ho preso Ho preso Eren Aspetta Provo a fare il giro Raga Provo a fare il giro Come sempre Ok, attenzione Con l'arco Ho beccato un altro Ragazzi Ho beccato Charlie Pure Ahia Ho beccato Eren Merda Per cuore Per cuore Ma qui Chi Anzi tu Ho paura Ho preso Eren Con una freccia Guarda lì Ho finito le frecce Io raga Io ce l'ho Anche loro Ho finito le frecce Raga Continua a fare il semplice Dall'altra parte Ahia Errnr mi ha beccato Errn mi ha beccato Mezzo cuore Merda No, no, no Uli Ahia Oh, di show Charlie Non mi riprendere È così facile Raga Li prendi uno da dietro Io ce l'ho da mezzo cuore Ahia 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 Sto un cuore e mezzo Ahia Morto ragazzi Ahi cacchio Chi è morto pure Attento Attento Ah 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 Corro Corro No, no Mi ha ammazzo Charlie Mi sa No, no Mi ha preso la mela d'oro No, eh no Mi ha ammazzo Charlie Mi sa Eh, mi ha ammazzato Un cuore e mezzo Ce la potevo fa Piano Eh no Ci sono le frecce Ci sono le frecce Eh sì Arche e frecce Non mi prenderà mai Eh, proprio C'è Di abilizzare le spalle Sto rotto C'è il rimbrizzo Di abilizzare le spalle C'è dietro e me Eh Eh vabbè E pure Mi sa che mori male Morto No E va bene E va bene Ci abbiamo provato Dai